Bentornati amici ai nostri appuntamenti di degustazione con Winepix Degusta. Oggi siamo alla puntata finale per quest'anno 2014 e abbiamo scelto di festeggiarlo con una bollicina sarda. Il prodotto si chiama Anastasia della cantina Mogoro ed è un semidano in versione brut che fa metodo Charmat di 12,5 gradi volume. Anche questa azienda ha deciso di ripartire dal suo territorio per guardare verso il futuro, dando proprio un nome molto particolare, Anastasia, di un sito archeologico della zona, ai suoi prodotti che hanno come base le uve autoctone semidano. E allora, pronti, andiamo a brindare insieme con questo brut Anastasia. Il nostro Anastasia si presenta con un bel giallo paglierino tenue con riflessi dorati, un colore molto tenue dovuto anche alla sua macerazione pellicolare breve, ricordiamo che è un metodo Charmat. Catene di bollicine si sviluppano dal fondo del bicchiere in maniera abbastanza persistente e con una grana di bollicine abbastanza fine. Passiamo al naso. Al naso certamente intenso, abbastanza persistente, fine. Le due note principali sono certamente un fruttato con una bellissima nota di pesca bianca e un floreale che è anche più sul vegetale, diciamo. Andiamo sulle erbe di campo, mi viene in mente una leggera camomilla e forse qualche accenno di erbe aromatiche. Adesso passiamo all'assaggio. Anastasia si presenta come un vino secco e un brut da 12,5 gradi, ha una buona morbidezza, molto equilibrata con la sua freschezza e una buona sapidità, quindi nel complesso risulta armonico in questi suoi aspetti. È un vino in bocca molto intenso e abbastanza persistente. Per il cenone di San Silvestro vi consigliamo di assaggiarlo con aperitivi, finger food, tartine e piccoli canapè. Vogliamo ricordarci di Anastasia e tra le tante foto che faremo del nostro Capodanno utilizziamo la funzione di Winepix del riconoscimento tramite immagine, scattando una foto dell'etichetta. Scattiamo la foto. Ricordiamoci di mettere a fuoco. Winepix ha trovato quello che cercavi? Sì, l'ha trovato, eccolo qua. Anastasia della cantina Mogoro. Tanti auguri da Winepix, buon Capodanno!